Inizio oggi questa serie di vlog perché voglio farvi partecipi di questa cosa che sta succedendo in questi giorni. Presto avrò uno studio mio che non è più in casa, quindi dopo 6 anni di lavoro da casa ho deciso di trovare uno spazio di lavoro al di fuori dalle mura domestiche, al di fuori della happy house, e ho deciso di portarvi con me in questo viaggio. Spero che vi piaccia. Iniziamo col dire che appunto dopo 6 anni ho sentito l'esigenza di trovare uno spazio di lavoro che non è più quello del mio vecchio studio nella mansarda di questa casa, perché sono stata spodestata da Enea, adesso è la sua cameretta, e io mi sono spostata, ho un angolino, non è uno studio in realtà, è proprio solo una scrivania con una libreria e il mio computer. Per cui insomma per riuscire a portare avanti alcuni progetti che ho in mente per i prossimi mesi, purtroppo o per fortuna ho bisogno di più spazio, e quindi ho iniziato la ricerca di questo studio qui a Eindhoven, e l'ho trovato da pochi giorni, ed è in una vecchia zona industriale, adesso riconvertita appunto con tutti questi piccoli studi indipendenti. La zona si chiama Sexy Se, non come sexy ma come sezione Sexy Se, ed è una zona piuttosto nuova, piuttosto recente, si sta sviluppando molto, soprattutto negli ultimi anni durante anche il Dutch Design Week. È una delle mie zone preferite, e ho fatto l'application per avere uno studio, e dopo alcune visite precedenti che non sono andate a buon fine ho finalmente trovato il mio spazio di lavoro. Se anche voi lavorate da casa, suppongo che abbiate un po' come me dei pro e dei contro. Ovviamente il pro è che posso gestirmi il tempo come meglio credo, quindi non ho orari. Il contro è un po' la stessa cosa, nel senso che non avendo orari non si stacca veramente mai. A volte mi ritrovo un po' anche per gli orari comunque con i bimbi, perché loro all'asilo non vanno tutti i giorni della settimana, dall'inizio di febbraio ci andranno entrambi per 3 giorni a settimana, e quindi avrò comunque questi 3 giorni pieni da dedicare al mio lavoro, mentre fino ad adesso mi sono sempre un po' barcamenata 2 giorni e mezzo, e per tante cose mi sono ritrovata a lavorare molto spesso la sera dopo cena, dopo che i bimbi sono a nanna. E insomma va bene farlo quando ci sono dei progetti urgenti, ma quando diventa la routine allora non è molto sano. E anche per questo ho deciso di cercare uno studio fuori che mi consentisse di lasciare un po' il lavoro fuori da casa, anche se non sarà mai così in realtà, perché comunque la happy house, la mia casa è parte costante dei miei progetti e dei miei lavori. Un altro pro ovviamente è che la mia casa non è solo il posto dove lavoro, ma è il posto che lavora con me, soprattutto quando devo scattare fotografie per post o per clienti, insomma. Quindi questo sicuramente è un lato positivo. Il lato negativo è che, essendo appunto sempre presente nei miei shooting, non può essere troppo disordinata, quindi bisogna sempre comunque averne cura. Questo studio che ho trovato non è grandissimo, è circa 35 metri quadri, ma per me è perfetto. Quando l'ho visitato non era vuoto, c'erano ancora le cose del precedente studio, e quindi presto lo vedrò vuoto e potrò farmi un'idea esatta degli spazi, delle metrature, eccetera. Ho già alcune idee ovviamente su come poterlo arredare, su cosa farci,
e vi renderò partecipi di tutti questi step che avverranno nelle prossime settimane, per cui rimanete con me e al prossimo vlog. Ciao!